soffia su di noi, soffia dentro noi nella vostra vita, soffia su di noi, soffia dentro noi nella vostra vita, come vento forte, Spirito Santo, soffia su di noi, soffia su di noi, soffia dentro noi nella vostra vita, soffia su di noi, soffia dentro noi nella vostra vita, come vento forte, Spirito Santo, soffia su di noi, come vento forte, Spirito Santo, soffia su di noi, come vento forte, Spirito Santo, soffia su di noi. Alleluia. Amen. Oh Signore, soffia su di noi. Soffia su di noi. Lo Spirito Santo. Soffia e portarci nella piena vita del Figlio di Dio. Andiamo nel Ezechiele capitolo 37. E cominciamo a rammentare su ciò che il Padre intendeva a comunicare a noi. Ezechiele, un profeta di Dio, è stato portato nello spirito in una valle piena di ossa. Le ossa erano in grandi quantità ed erano anche molto secche. E Dio ha chiesto a Ezechiele: queste ossa potrebbero rivivere? Ma Ezechiele non aveva una risposta. Allora Dio gli disse: profetizza su queste ossa e di loro: ossa secca, ascoltate la parola del Signore. Così dice Dio, il Signore, a queste ossa: ecco, io faccio entrare in voi lo spirito e voi rivivrete. Metterò su di voi dei muscoli, farò nascere su di voi della carne, vi coprirò di pelle e metterò in voi lo spirito e rivivrete e conoscerete che io sono il Signore. Alleluia. Allora Ezechiele ha profetizzato su questi ossi secchi e ha sentito un grande rumore, ha visto un movimento di questi ossi. Le ossa si accosteranno le une alle altre e lo guardai, ecco, venire su di essi dei muscoli. Crescevi le carni e la pelle ricoprirli. Non c'era in esse nessun spirito.
Allora Dio disse di nuovo a Ezechiele di profetizzare. Alleluia. Profetizza allo spirito, figlio dell'uomo, e di allo spirito, così parla Dio, il Signore. 20 dai 4 venti. Vieni dai 4 venti, o spirito, soffia su questi uccisi e fa che rivivano. Ezechiele ha obbedito alla voce di Dio. E dopo aver fatto questo, ha visto tutti quelli che erano morti sono tornati in vita. Ed era un esercito grande, molto grande. Fratelli, che cosa intendeva il Padre a comunicare a noi tramite questo messaggio, questa scena che accade tanti anni fa in Israele? Ezechiele ha visto questi valli pieni di ossa molto secche, ossa che erano, questi sono ossa di uomini che erano morti da tanti anni. Sembrava che non c'era speranza. Ma sappiamo che con Dio tutto sia possibile. L'opera di Dio oggi è di riportarci in vita. Non dobbiamo pensare dei nostri problemi, non dobbiamo pensare del nostro stato come umani, ma dobbiamo credere la parola di Dio oggi, che dice che come tutti sono trovati morti a causa del peccato di Adamo, tutti vivranno di nuovo per mezzo di Gesù Cristo. Vivranno di nuovo nella vita eterna, quella vita pura di Dio. Egli è qua oggi per sollevarci, dandoci lo Spirito Santo, affinché possiamo di nuovo ragionare da figli di Dio, non più da uomini carnali, uomini estranei dalla vita di Dio. Possiamo entrare conoscendo che siamo tutti accettati dal nostro Padre. Possiamo vivere di nuovo e ritrovare quel paradiso, quel giardino di Eden che perdemmo a causa del peccato di Adamo. La piena di gloria di Dio è oggi alla nostra portata. Basta di lasciare che lo Spirito Santo soffia su di noi. Alleluia. Soffia su di noi e di riportarci, di sollevarci da quel stato disperato dell'uomo, di sollevarci dalla fossa dove perivamo nella trasgressione. Oggi è il giorno di vivere. Oggi è il giorno di tornare in vita. Oggi è il giorno di cominciare di nuovo a conoscere tutto ciò che il Padre ci ha dato liberamente. Alleluia. Finché l'uomo resta morto nella tomba, nella fossa, lui è estraneo dalla vita di Dio. Lui è ignorante di tutto ciò che Dio gli ha liberato, dato come figlio di Dio. Ma grazie, c'è una voce in questo momento, c'è questo vento dello Spirito che sta portando il ricordo in mezzo dei figli di Dio. Ricordo in tutti gli uomini che possono ascoltare questa grazia di Dio in quest'ora. Alleluia. Ricordi la storia di Lazzaro? Uno che era morto nella tomba?
dimenticato dagli uomini, lasciato nella terra di dimenticanza, ma lui udì la voce del Signore e lui si alzerà dalla morte. Lui è uscito da quel stato della morte alla vita eterna. Questo è il messaggio a noi oggi. Possiamo entrare in quel glorioso libertà dei figli di Dio. Possiamo vivere di nuovo piena di gioia, senza gemito, senza dolore. È tutti alla nostra portata oggi. Possiamo camminare come Gesù camminò, esattamente come Lui, vittorioso in ogni cosa. Questa è la nostra eredità da figli di Dio. Basta che noi lasciamo che lo Spirito soffia su di noi. Alleluia. Portando una trasformazione nel nostro modo di ragionare, portando una trasformazione nella nostra mente, una rigenerazione, una purificazione, affinché cominciamo di nuovo a camminare quel perfetto volontà del nostro Padre. Alleluia. Riceve lo Spirito Santo, riceve quel, pensieri profondo, quel pensiero che proviene dalla profondità del nostro Dio e cominciare a vivere secondo esso. Dio vi benedica. Amen.